E' un bel sicchia roba. Ma ce magnia il pega dove io, figurati. Abru, tu occupati solo delle campanelle e delle pompe e nient'altro. Se trovi qualche cosa, fischia, eh. Mi raccomando, voi state qua, tu begli con me. Andiamo, vieni. Abru, mi raccomando, se la troviamo faccio una pazzia. Bianchi 25, Bianchi 25, Bianchi 25 Guarda un po' la parola a Bianchi, ma non è l'uscata Non è l'uscata, non è l'uscata Non è l'uscata, non è l'uscata Questa è una gina nuova, da tre giorni che l'avevo comprata Dai che no, dai, come l'ora, è l'uscata nuova Ragazzi, fila, fila Non dormi i bagò, fila Che stavo a comprare, ha dovuto la mamma? Ma che sta a faccia? Ma che sta a faccia? Ma che sta a faccia? Ma che c'è saluto Callo Callo? Ma che posto è tu? Ma lascia me fa, che c'è apparenato stamattina Lascia me lavorare, venire a Natale Ma se c'è stavo prima di te, ma che fa? Non vede nessuno Allora, politica Arriba, ayer Que bien se respira aquí Y detrás de esos pilos las tierras secas, abandonadas Aquí hay mucho que hacer, mucho Però al que empieze a loggear tus virtudes lo llevas crudo Tu te crees mi lista, no? Puede Pues estás muy equivocada No necesito que vengas a decirme cuáles son mis virtudes No, estoy segura de que ya sabes cuáles son ¡Estoy en la luna!